Prendi il tempo, eh? Grazie. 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 bravo chiudilo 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 guarda il palco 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 sulle mani alza la testa il montante è quando vedi che la testa basce se io faccio la testa 30 secondi vai avanti te 30 secondi guarda il palco guarda il palco guarda il palco 20 secondi si è doppio doppio bravo tempo tempo ok non ho fatto il tempo con il sinistro prendi il tempo indietro e rientro e rientro indietro e rientro indietro e rientro indietro e rientro indietro e rientro dì non un minuto Grazie a tutti. Grazie a tutti.